Isole Tremiti Una febbretta dentro il nuovo sole Una malcerta ferrovia di campagna Un tram storto dietro i portici Un cuore che guarda sempre vecchi film I fantasmi sono i primi a gioire dell'avventura primavera Dell'erba che spacca i sanpietrini E respirare col cuore ingordo di dolcezza Ah, questo cuore che sale le scale degli ospedali Che gira a porta portese Che vomita, chiama, tace come un cane bastonato Come una gabbietta vuota E grida come un gommone rovesciato Mi sento povero di occhi Traversa il viaggio paesi stranieri La Magliana L'Aurentino Si ferma le stazioni ferme nel cielo bianco Come sconosciute piazze Mi è estraneo questo camminamento L'aria vuota come un Hiroshima È meno faticoso così comprendere il senso del futuro È un muro Uno scontro contro le rocce Come diceva il ragazzo L'incidente è aperto La morte nera genera mostruosi animaletti Che mordono il cuore E fuggono Immobili La morte nera abita l'ufficio postale L'anagrafe La questura Il mondo come rappresentazione senza volontà È da ieri che volevo dirti che mi è finito il tu Però mi sbaglio Perché le ombre mi sussurrano vicino E chiamano la voce nella tempesta Nel deserto Nei portici I cani muti che mordono Bernini e Michelangelo Bravi È di tristizia questo vialone sbreccolato di nuvole e farmacie È di tristizia questo canto tutti insieme C'è tristizia Dopo è incerto Tra pizzette calde E pizze in faccia E sonno